Forza Filini, facciamo la gara, due piatti a testa, il colpo in canna Qui? Cominci lei? Io? L'ho punti verso il... Mi scusi Pratico no? Io ho... Non è pratico, non è molto Scusi signor Duca, io intanto... Lei Baccherotti dove va? No, no, segni punti, segni punti, tiri piatti Filini, pronta a sparare Piatto? Pronto piatto Piatto? Mancato! Mi spiace, io sono dolente Un altro colpo, pronto? Sì Piatto? Piatto! Mancato! Mancato! Come? Mancato, ho mancato Mancato ancora? Schiroprodio mancato, sicuro Adesso Bambazzi spari lei Sì, tocca a lei No, no, guardi, io preferisco Prende il fucile, tocca a lei Oh ragioniere, dia qui, dia qui Diammi lo scorto Forza Filini, piatto! Sì, ecco, pronto Pronto Cagnacci? Pronto? Piatto! Via! Via, via, fate sparire tutto Via, presto, leghiamoci di qui Via, via, nascondite tutto Salpiamo Scappiamo Stai attento a la test Stai attento a la test Stai attento a la test A presto? Gipurona